Presidente, oggi è stato aperto ufficialmente questo centro vaccinale a San Vendemiano. Voi come Regione come avete preso e come sta andando secondo lei? Sta andando bene, è un centro che dedichiamo per 10 giorni ai bambini 5-11 anni, dopodiché diventerà anche questo un centro vaccinale a supporto in questa zona di Godega del Sant'Urbano finché riusciremo a tenere aperto anche Godega del Sant'Urbano, perché poi ricordiamo che quella è una fiera. Si va avanti, c'è una ottima risposta, il Veneto ormai ha superato l'87,1% dei vaccinati e direi che anche con queste popolazioni si procede alla copertura vaccinale. Se non fosse stato così e non ci fossero stati i vaccini adesso saremmo chiusi da almeno un mese e avremo picchi di mortalità che abbiamo già visto l'anno scorso, anche con 150-200 morti al giorno. Sta andando molto bene, c'è un ottimo flusso, oltre 300 bambini fino adesso, questo diventerà un hub importante, poi quando chiuderà Godega il 10 di gennaio, intanto fino al 10 gennaio vaccineremo 500 bambini al giorno, quindi quello che dico ai genitori, c'è l'accesso libero, venite a vaccinarvi perché troverete un ambiente confortevole e la vaccinazione, vedete, è velocissima, non ci sono problemi e soprattutto i bambini così si proteggono. Per chi ha già fatto le prenotazioni della terza dose o comunque del vaccino a Godega, dopo il 10 gennaio verrà dirottato qui quindi? Dopo il 10 gennaio verrà dirottato qua, verranno mandati qua, arriverà sia un messaggio a tutti e anche a chi non ha il telefono, una telefonata per spiegare il giorno in cui verrà a vaccinarsi, come per la terza dose. Sindaco Dussin, stamattina viene aperto il nuovo centro vaccinale a San Vendemiano. Come ha accolto questa iniziativa nel suo comune? Che cosa rappresenta? È un momento di sicurezza per tutto il territorio. L'edificio è centrale al nostro comprensorio e quindi dà anche qualità allo stesso servizio. E poi siamo copartecipi in questa lotta che ogni giorno sosteniamo affinché possiamo riprendere tutte quante le attività, non solamente quelle economiche ma anche proprio la vita in senso più ampio. Quindi siamo felici e contenti che possiamo anche noi contribuire col nostro apporto e con la nostra disponibilità di territorio che è sempre immensa e quindi ringrazio l'ULSS da un lato, il direttore Benazzi e anche la proprietà che ha messo a disposizione questo edificio nella persona di Gianni De Martini. A proposito di vaccini, voi come Regione avete ricevuto qualche informazione o notizia su Novavax, il nuovo vaccino che insomma... Dovrebbe arrivare, questo intanto potrebbe essere interessante perché toglie l'alibi a molti dei quali non vogliono fare l'RNA messaggero, adesso immagino che avremo le code per fare il Novavax. No? E come forniture Pfizer, Moderna? Siamo a posto, ho parlato anche ieri con il generale Figliuolo, anche perché adesso c'è questa anticipazione dai 4 mesi, dai 5 ai 4 mesi della seconda dose, probabilmente arriverà verso il 10 di gennaio e bisogna avere dosi, dosi ci sono, centri vaccinali ce ne abbiamo, dobbiamo fare in modo di svuotare gli ospedali però dei pazienti perché siamo veramente preoccupati della pressione ospedaliera che non è gravissima però toglie spazio a malati che non sono Covid, che hanno più diritto in alcuni casi di essere curati.